Buonasera da Gianmarco Cervi, amici del campionato universitario, benvenuti all'Olmi Plaza per la prima partita del trofeo di Atenei, l'esordio per il Vela United e la Cipicchia, squadra disposta al centro del campo agli ordini del signor Lattarulo. Vela United con la formazione tipo, dall'altra parte tante assenze come sempre tra le file della Cipicchia, non c'è Armentano, Novari infortunato di lungo corso, manca anche Landi, è tornato comunque Gagliani, vediamo se Ciuccio Rei oggi riesce a caricarsi su sulle spalle e portarli verso i tre punti. Sembra comunque un'impresa complessa, se non altro per questo a Cipicchia, contro una squadra che finora non ha mai sbagliato una partita, a parte un'unica sconfitta la seconda giornata contro le Aquile. Ma tant'è, il calcio d'inizio lo batteranno gli Orange. No, tre secondi, cazzo. Calcia subito Gagliani. Contropiede del Vela United con Italiano dentro subito per Falco che non controlla, allora Rocchi in uscita bassa tiene il pallone, fa subito ricominciare Morpurgo. Alla messa dentro è un po' altro palo clamoroso della Cipicchia, poi Morpurgo esagera, ma che sfortuna per la Cipicchia, mamma mia, altro palo. Mazenzani, Romeo, oh Romeo, Romeo. Arriva il lancio per Auletta, incredibile, colpisce malissimo Auletta, Rocchi se la ritrova fra le braccia. Tozzi, attenzione perché Ricci la combina. Tozzi, Tozzi, lo salta secco, Tozzi, doppio dribbling, falla per Italiano che calcia! Il diagonale Italiano, bruttissima palla persa da Ricci. Tozzi lo salta, serve Italiano che in diagonale mette la palla nell'angolino, vantaggio Vela, 1-0. Italiano calcia! Palo di Italiano! Mamma mia! Morpurgo per Sanguinetti, ancora per Morpurgo, calcia in diagonale Morpurgo! C'era Gagliani tutto solo, perché non gliel'ha data? Si riparte con la seconda frazione con il Vela United in possesso di palla. Parte il cross, c'è una finta per Italiano! Poi Falco Rocchi, salvataggio incredibile sulla linea di Ghislanzoni. Rocchi dovrà pagare una birra a fine partita sicuramente. Gagliani, Sanguinetti, io ho visto una cosa bruttissima comunque, ancora il povero Re in porta. Sì. Ai. Attenzione perché c'è un'altra grandissima accelerazione di Tozzi che mette al centro. Grande Tia! E c'è il gol del 2-0. Va bene! È a casa tutti quanti, va bene, dai! Italiano, con calma Italiano. Italiano, scherza con gli avversari, Italiano, va via, anche a Morpurgo. Italiano, poi serve tutto solo per la botta di Zambelli e la gran risposta di Rocchi adesso. Però anche competere con voi. Arriva il triplice fischio di Lattarulo che pone fine alla contesa. Finisce 2-0 per il Vela United che porta a casa i primi tre punti del trofeo degli Atenei. Ci vediamo per il prossimo incontro sullo spot.